Eterno, immenso e Dio, che creasti gli eterni spazi e ne misurasti le misteriose profondità, guarda benigno a noi, paracadutisti d'Italia, che nell'adempimento del nostro dovere, balzando dai nostri apparecchi, ci lanciamo nella vastità dei cieli. Manda l'Arcangelo San Michele e Santa Gemma Galgani a nostri custodi, guida e proteggi l'ardimentoso volo, come nebbia al sole, davanti a noi, siano dissipati i nostri nemici. Candida, come la seta del paracadute, sia sempre la nostra fede e indomito il coraggio. La nostra giovane vita è Tua, oh Signore, se è scritto che cadiamo, sia, ma da ogni goccia del nostro sangue sorgano gagliardi, figli e fratelli in numeri, orgogliosi del nostro passato, sempre degni del nostro immancabile avvenire. Benedici, oh Signore, la nostra patria, le nostre famiglie, i nostri cari. Per loro, nell'alba e nel tramonto, sempre la nostra vita. E per noi, oh Signore, il Tuo glorificante sorriso. Amen. E per noi, oh Signore, la nostra vita, l'Italia se destra, se demmo, mi cittò, se cinta la destra, dove la vitoria de porda laandırta, Grazie a tutti.